Il modello tedesco. Origine culturale del modello tedesco. Il modello tedesco non nasce da uno Stato forte, ma come quello francese, ma da una tradizione culturale autonoma. Per secoli la Germania non dispone di un centro politico unitario. Il diritto si sviluppa fuori dallo Stato, nelle università e nella dottrina. È un modello che nasce dalla scienza giuridica, non dalla politica. Il diritto tedesco, prima della ricezione romanistica, dopo l'anno 1000, il diritto tedesco è consuetudinario, radicato nelle tradizioni germaniche e frammentato in compilazioni locali. Questa frammentazione convive con un'aspirazione all'universalità legata all'idea imperiale. La Germania vive quindi una tensione costante tra il localismo giuridico e l'universalismo culturale. La ricezione del diritto romano e la scienza iuris. Dal XII secolo la Germania accoglie la scienza iuris delle università italiane. Per i secoli il diritto tedesco si fonda sullo ius commun, caratterizzato da una coesistenza tra il diritto colto e consuetudini locali, ruolo centrale dell'università che mantenne prestigio fino al Settecento. La Germania è il paese europeo che più a lungo rimane fedele agli ius comuni. Thibault e il progetto di codificazione del 1814. Nel 1814 Thibault denuncia la confusione normativa e propone un codice civile unitario. L'idea piace agli intellettuali patriottici, ma è impraticabile per due ragioni: perché ha una estrema frammentazione politica e per l'opposizione radicale di Savigny. La Germania non è ancora pronta per una codificazione nazionale. Savigny e la scuola storica del diritto. Savigny sostiene che la scienza giuridica deve essere indipendente dalla politica. La codificazione è prematura. Prima occorre costruire un sistema concettuale e la tradizione giuridica tedesca coincide con lo spirito del popolo, Volksgeist, radicato nel diritto comune, colto. La sua formula è chiara: prima la scienza, poi i codici, la legittimazione della scienza giuridica. Per Savigny la scienza giuridica non è legittima perché è scientifica in senso tecnico, ma perché esprime la cultura di un popolo. Il diritto è un prodotto socioculturale, non un insieme di comandi. Il successo delle tesi savigniane. La prova della forza di Savigny è storica. La Germania si dota di un codice civile, il BGB, solo nel 1900, dopo l'unificazione politica del 1871 e dopo un secolo di elaborazione teorica. Prima la scienza, poi lo Stato, solo dopo lo Stato il codice. Il manifesto della scuola teorica, il saggio, la vocazione del nostro tempo per la legislazione e la giurisprudenza diventa il manifesto della scuola storica. I giuristi tedeschi adottano il metodo savigniano e l'obiettivo di costruire il sistema e l'idea di una scienza giuridica autonoma. La scuola storica trasforma il diritto in una disciplina scientifica, pusta il diritto come un organismo vivente. Pusta, allievo di Savigny, sviluppa l'idea del diritto come un organismo vivente composto da parti che si armonizzano. Il diritto non è un insieme di norme, ma un sistema organico. La piramide concettuale. Pusta introduce la metafora della piramide concettuale. Dai concetti generali si ricavano i concetti specifici e dai casi concreti si risale ai concetti generali.
Questo metodo garantisce rigore logico e assenza di contraddizioni. Esempio classico: dal confronto tra contratto, testamento e matrimonio emerge il concetto generale di negozio giuridico assente nelle fonti romane. Precisione concettuale e categorie. La dogmatica tedesca impone definizioni rigorose. Esempio fondamentale: nel diritto comune mandato è la stessa cosa di rappresentanza e rapporto interno. La dogmatica tedesca distingue procura, che esprime in cui si esercita un potere rappresentativo, e mandato, in cui si esercita un rapporto interno. La scienza tedesca crea un vocabolario tecnico preciso. La nascita della pandettistica. Dalle riflessioni di Savigny e Pusta nasce la pandettistica, che sistematizza il diritto romano in modo astorico, estrae concetti generali e costruisce un sistema astratto e universale. È il modello concettuale del civil law moderno. Diffusione internazionale del modello. Il modello pandettistico si diffonde in Europa orientale, paesi scandinavi, Italia, Spagna, America Latina. La sua forza è l'astrazione, il suo limite è l'astrazione. La critica di Krishnan, 1848. Krishnan denuncia il rischio del positivismo contingente. Se la giurisprudenza si limita al diritto positivo, perde profondità e stabilità. Senza radici storiche, la dogmatica diventa un esercizio formale. Obiettivo dei pandettisti. I pandettisti vogliono un sistema coerente, privo di lacune, autosufficiente grazie alla struttura concettuale. Il sistema deve essere completo per costruzione, l'unificazione politica e la codificazione. Dopo la vittoria sulla Francia, la Germania si unifica. In 1871 il progetto del BGB è approvato nel 1896 e entra in vigore nel 1900. La codificazione arriva solo dopo l'unità politica e un secolo di scienza. Il confronto con i codici civili. I codici civili usano un linguaggio semplice, elegante e accessibile. Il BGB usa un linguaggio tecnico, preciso, regolare, percepito come arido. Semplicità francese versus la precisione tedesca. La struttura del BGB. Il BGB è diviso in 5 libri: parti generali, in cui troviamo capacità, negozio giuridico e prescrizione. Poi obbligazioni, proprietà e diritti reali, famiglia e successione. È un sistema concettuale completo e coerente. Principi caratterizzanti del BGB. Il BGB si fonda sulla libertà contrattuale, arricchimento senza causa, vizi della volontà, clausole generali, come il caso della buona fede, norme di diritto internazionale privato nella legge introduttiva. Il diritto tedesco è astratto nella struttura, concreto nella funzione, è concettuale nella teoria e flessibile nella pratica. Un diritto per giuristi. Il BGB richiede competenze dogmatiche elevate. La dottrina tedesca mantiene un dialogo profondo con la filosofia. Il diritto tedesco conserva un forte componente teorica. Weimar, nazismo e crisi della scienza giuridica. Durante Weimar la giurisprudenza rivede il BGB. Il nazismo interrompe la dogmatica, le riflessioni epistemologiche e il dialogo filosofia-diritto. È una frattura profonda. La Grundgesetz del 1949, che è la legge fondamentale, cioè la Costituzione tedesca del 1949, Grundgesetz. La Costituzione tedesca è rigida,
La clausola dell'eternità la rende intoccabile. Clausola dell'eternità sono le parti della Costituzione che non possono essere modificate. Ewigkeitsklausel. E sostiene e sancisce i diritti fondamentali e la struttura federale. Poi parliamo della Corte Costituzionale Federale, che è Bundesverfassungsgericht. La Corte Costituzionale Federale esercita un controllo astratto, un controllo concreto e un ricorso costituzionale individuale. I diritti fondamentali sono il centro dell'ordinamento. Parliamo dell'interpretazione conforme alla Costituzione. La Costituzione guida l'intero sistema interpretativo. La giurisprudenza costituzionale permea tutto il diritto privato. Ripartizione delle competenze Bund e Länder. Bund è la federazione, lo Stato centrale, e Länder sono i stati federati come regioni, ma con poteri molto più forti. Il sistema federale distingue le competenze esclusive, esteri, difesa, moneta, le competenze concorrenti, civile, penale, lavoro e norme quadro. In caso di conflitto prevale il Bund. Diritto dell'Unione Europea. Il diritto dell'Unione Europea è un ordinamento autonomo applicato secondo la ripartizione interna delle competenze. Pluralismo funzionale delle giurisdizioni. La Germania ha 5 ordini giurisdizionali: ordinaria, amministrativa, lavoro, sociale e finanziaria. È un modello giudiziario fortemente differenziato. Competenze delle giurisdizioni: amministrativa, diritto pubblico non costituzionale; ordinaria, risarcimento e indennizzi; lavoro, controversie lavorative; sociale, pensione e welfare; finanziaria, le controversie fiscali. La distinzione pubblico e privato resta intatta. La modernizzazione del BGB. Ci sono 2 fonti per la modernizzazione del BGB: la giurisprudenza recepita, come la responsabilità precontrattuale, sopravvenienza contrattuale; gli interventi legislativi, inadempimento, tutela del consumatore; il codice commerciale, che è il HGB. L'HGB mantiene la distinzione civile e commerciale e disciplina il commerciante, le società di persone commerciali, le società per azioni con leggi speciali. Commentari dottrinali. I commentari sono strumenti imprescindibili. Analizzano sentenze, sistematizzano orientamenti, mantengono coerenza dogmatica. La giurisprudenza come formante creativo. La giurisprudenza concretizza i principi costituzionali, garantisce coerenza sistemica e persegue giustizia sostanziale. Creatività variabile, minore nei settori molto regolati. Stile decisionale del giudice tedesco. Le sentenze sono ampie, tecniche, impersonali, prive di opinioni dissenzienti. La motivazione è lunga e sistematica. Pertanto possiamo concludere che il modello tedesco è il più scientifico, concettuale e filosofico del civil law europeo. Nasce dalla cultura, non dalla politica, costruisce una scienza prima di costruire un codice, elabora un sistema concettuale rigoroso e sviluppa un costituzionalismo forte e una giurisprudenza creativa ma sistemica. Grazie e al prossimo video affronteremo i moderni sistemi di civil law tra influenze francesi e tedesche. Grazie.